Gentili telespettatori, buona giornata. Supermedia dei sondaggi politici degli ultimi 15 giorni facendo la media tra Demos, Euromedia, Noto, SVG e Tecne. Negli ultimi 15 giorni la media è questa. Fratelli d'Italia guadagna 1,05 ed è al 21,2%. Il PD perde 1,05 e scende al 21%, la Lega invariata al 16,4%, Movimento 5 Stelle al 13,5%, Forza Italia invariata anch'essa all'8,4%. Azione più Europa, meno 0,2 ed è al 4,5%. Italia Viva al 2,4, cresce dello 0,2, i Verdi al 2,2 crescono dello 0,1, Articolo 1 MDP crescono dello 0,5 al 2,2, sinistra italiana guadagna lo 0,2 ed è al 2%, Italexit perde lo 0,1 ed è all'1,9%. Grazie a tutti per avermi ascoltato e buon proseguimento di giornata.